di questo, di quello, di quello, di questo, veramente una persona eccezionale. Non lo dico per... siamo amici, quindi comunque una grande persona. Chi è amico mio può essere solo una grande persona. Questa è una cosa che ho detto così. Quindi voi, se volete, io ve lo faccio volentieri. E quindi niente, faccio sempre fatica a salutare la gente perché soffro di distacco, non è vero. Speciale, tutto speciale. Quindi vi saluto. Partiremo. Io non parto col centesimato, partiremo da questo, dallo sweet vaniglia barricato in botte di castagno 3 mesi. Poi dopo, e lo farò insieme a quest'altro, lo sweet vaniglia normale, così almeno sentiremo le differenze. Un saluto, grazie ancora Andrea. Ciao ragazzi.